Ciao, io sono Erika, ho 35 anni e sono di Padova. Ho conosciuto questa clinica estetica tramite ricerche online. Ho problemi di bruxismo, quindi stringo forti i denti. Questo mi provocava dei forti dolori mandibolari e cervicali. Soffro di questo problema dalla post gravidanza circa 3 anni. Ho cercato di trovare anche un rimedio tramite odontoiatra, mi allevia un po' il dolore di notte, però comunque non l'ha risolto il problema. Tramite la mia ricerca online ho trovato tra i centri specializzati l'Ice Clinic con la dottoressa Wang che mi ha risolto il problema. Il male alla mandibola si è azzerato e dopo una settimana sono calati drasticamente i mali ai cervicali e gli altri problemi funzionali che avevo. Ora mi sento molto meglio.